La chiesa di Santa Maria del Tiglio è tra le ultime espressioni dell'architettura romanica comasca. Essa è probabilmente da collocare intorno alla metà del secolo XII. La pianta triconca di Santa Maria è piuttosto insolita sul lago di Como e ricorda un'iconografia presente peraltro nel periodo paleocristiano. Scavi compiuti recentemente confermano, infatti, l'ipotesi avallata dalla forma della pianta, di preesistenze antiche attorno alle quali si edificò l'attuale chiesa. Altro elemento a conferma è il divario palese tra pianta e alzato. Lo schema planimetrico corto e quasi quadrato non si accorda, infatti, molto con la tendenza al verticalismo della chiesa romanica. La superficie della parete esterna è scandita da lesene equidistanti, che si ricongiungono superiormente a formare un fregio ad archetti pensili. Le absidi sono ugualmente scandite da semicolonne. Da notare qui come il fregio sia diverso e più complesso che nelle altre parti della chiesa. Gli archetti sono doppi, ricavati da un unico blocco di pietra, sormontati da un forte fregio a dente di sega. Le finestre, inquadrate dalle lesene, hanno uno strombo molto pronunciato, con un alternarsi di cordoni e di reseghe, come nel motivo del portale. Al centro della fronte si erge un alto campanile, che divide la facciata in due parti uguali. Il suo notevole slancio verticale è compensato dall'andamento orizzontale delle fasce che corrono qui come lungo tutte le pareti dell'intera costruzione. La sua massiccia pesantezza, che potrebbe gravare sulla facciata, è risolta con l'innesto della forma ottagonale della parte superiore, su quella inferiore quadrata, col suo assottigliarsi e con il ritmo crescente delle aperture che si finisce, all'ultimo piano, con un'ampia bifora. La facciata risulta essere una composizione unitaria ed equilibrata, unica del tipo sul lago di Como. All'interno, lo schema planimetrico triabaidato è caratterizzato dal gioco delle nicchie, volto ad ampliare le pareti trattenute entro uno schema troppo angusto. La loggia, spezzando la continuità interna delle pareti, concorre ad attenuare, col suo disegno orizzontale, l'accentuato verticalismo della chiesa. L'interno è così, nel suo complesso, caratterizzato da un gioco di chiaroscuro, del resto non nuovo nell'architettura comasca.